Il marocchino dice tu dare soldi e io far vedere cammello tu comprare tappetino fa felice il marocchino Portaportese è storico, è come il Colosseo, è come Fontana e Trevi L'ultimo espasiano Stava in via del Facutale La ditta da Portaportese, patisce ma non palisce Prima quando sei arrivato io ero più giovane e adesso mi ritrovo a essere il più vecchio Facciamo finto che qualcuno di voi compra qualcosa al mezzo Però io i soldi non tornerò indietro Grazie